Ma io non ho veramente nulla da dire, se non che buon anno, ma già ve l'ho detto, buona Befana fa sempre ridere perché è una festa abbastanza inutile, però, insomma, festeggiamola Perché? Ma fa sempre ridere che è una festa inutile, ma chi, cioè, chi è che festeggia? Chi di voi festeggia la Befana? Ma un sacco di genere, cioè è popolare a Salvino la Befana Vabbè, ho detto la mia stupidaggine, va bene Detto questo, DJ giovane, c'hai un disco giovane? Questo è il massimo che puoi fare Questo è il disco più giovane che c'hai in compilità Va bene Giovani sulle mani Sopra divertente E' un video Ciao E' un video, scusa DJ giovane, non è giovane questo disco Sono Flaviano Flaviano, grande Flaviano E' un video, scusa E' un video, scusa